Dice George Bernard Shaw che se io ho una mela e un'altra persona ha una mela e ce la scambiamo, al termine dello scambio entrambi abbiamo una mela in mano. Ma se io ho un'idea e la scambio con un'altra persona, al termine di questo scambio entrambi abbiamo due idee. Vi racconto questa frase perché secondo me riassume benissimo tutto quello che è Wikipedia, perché c'è lo scambio, c'è la gratuità, c'è il confronto e tutto sommato c'è anche l'apertura. Wikipedia è un progetto che nasce nel 2001 e, a differenza di quello che molti immaginano, non è un'opera prima. Non è che un signore si è svegliato una mattina e ha detto faccio Wikipedia e vediamo come viene. In realtà, un anno prima era stata creata Nupedia, che era un'enciclopedia con caratteristiche simili a quelle che ritroviamo in Wikipedia, ossia era gratuita, era liberamente accessibile, potevano essere riutilizzati i contenuti, ma era scritta unicamente da esperti. Quindi delle persone che fossero o dei professori universitari o degli esperti riconosciuti nella materia o avessero almeno un dottorato di ricerca. Le persone come me, ad esempio, non avrebbero mai potuto collaborare a Nupedia, forse ci avrebbero permesso di fare un po' di operazioni tecniche di manutenzione, correzioni dell'italiano, della formattazione, ma nulla di più. Nupedia ricalcava quello che era un po' l'editoria scientifica, per cui al suo interno aveva un processo di peer review molto complesso che constava in 7 passi. Questa complessità ha fatto sì che nel primo anno di vita Nupedia abbia pubblicato unicamente 25 articoli, che erano decisamente pochi, quindi nell'anno successivo hanno pensato di rivedere un pochino questo progetto e di creare il cosiddetto parente povero, un'enciclopedia che prendesse quelli che erano i punti di chiusura di Nupedia e li facesse diventare dei punti di apertura, per cui hanno tolto quelle che erano le barriere all'ingresso per la stesura dei contenuti. E hanno tolto anche quello che era il processo di peer review interno, per cui eliminato un processo in 7 passi, tutto quello che veniva scritto sul progetto andava immediatamente online. Questa incredibile apertura ha avuto un successo strepitoso, perché nel primo anno l'edizione in inglese di Wikipedia ha pubblicato circa 10.000 voci, che erano tantissime se pensate che stiamo parlando del 2001 e che le persone che navigavano in internet erano molte meno di quelle che ci sono al giorno d'oggi. Nello stesso anno, grosso modo a maggio, di fianco all'edizione in inglese sono state create un'altra decina di edizioni, tra cui l'edizione in italiano. Io ho incontrato Wikipedia solo nel maggio del 2003, abbastanza per caso. Leggevo una newsletter e si parlava di alcuni progetti alternativi o insomma diversi dal solito, uno era OpenCola e l'altro era Wikipedia, ma parlavano unicamente dell'edizione in inglese. Navigando sul sito dell'edizione in inglese ho scoperto che esisteva una versione in italiano e ho fatto un giro e una delle cose che mi ha incuriosito era una voce che era scritta metà in italiano e metà in inglese. E sembrava chiaramente una traduzione abbandonata a metà. E guardando questa voce, a un certo punto, in alto c'era un link che diceva Edit. E io, non sapendo bene cosa fosse, come giustamente bisogna fare, ci ho cliccato sopra e mi è comparso il testo della voce in una casella dove io potevo modificarlo. E quindi ho tradotto una frase per vedere un po' che cosa poteva succedere. Traduco la mia frase, schiaccio salva e la vedo, è già pubblicata. E penso, no vabbè, ma sarà come i forum che quando non sei registrato magari puoi commentare, però poi passa da un moderatore, quindi adesso io la vedo perché sono io, mi riconosce, la sta cachando, c'è un cookie, cose del genere. Per cui aspetto un pochino, refrescio e la mia cosa è ancora lì, però mi sembra ancora molto assurdo. Quindi chiudo il browser, ne apro un altro e torno a vedere, ed era ancora lì. E questa cosa mi ha colpito incredibilmente perché era straordinaria o quantomeno diversa da qualsiasi altra cosa che io avessi sperimentato fino a quel momento. Il web non era fatto in quel modo, io se navigavo in rete al più potevo lasciare i miei commenti, potevo offrire le mie idee, ma in maniera molto diretta. Il fatto che io potessi modificare qualcosa che era stato scritto da qualcun altro direttamente e lasciarlo disponibile anche alla modifica di qualcun altro dopo di me, era una cosa che mi ha stupito moltissimo. E così ho iniziato a collaborare a questo strano progetto e a scoprire che in realtà quello che stavamo creando era un progetto, ma era anche un micromondo, era un po' una nuvola di contenuti che stavamo creando per le persone che avevano voglia di usufruirne.
Le prime volte che ho iniziato a raccontare Wikipedia in giro, quello che raccontavo era una cosa abbastanza semplice, dicevo semplicemente che Wikipedia era un'enciclopedia e che aveva 2 sole regole. La prima regola era rispettare il diritto d'autore, perché Wikipedia è rilasciata con una licenza di copyleft, che rende i suoi contenuti liberamente riutilizzabili e che quindi doveva avere delle premesse solide per permettere questo riuso dei suoi contenuti. E poi dicevo che Wikipedia non aveva delle regole fisse, tranne il neutral point of view, cioè un fine ultimo a cui tendono tutte le voci di Wikipedia, che vogliono essere neutrali. Chiaramente la neutralità non esiste, ma quello che cerchiamo di fare è presentare più punti di vista, tutti quelli che abbiano una rilevanza enciclopedica e nel caso lasciare la possibilità ovviamente di collezionarli. È chiaro che completezza non è sinonimo di neutralità, però è la cosa che più ci si avvicina. Ma questa era una spiegazione abbastanza semplicistica e lasciava adito, come dire, non a tanti dubbi, però lasciava spazio per tante interpretazioni, per cui a un certo punto nella storia di Wikipedia si è reso necessario formalizzare un po' meglio che cosa fosse Wikipedia per presentarla meglio, e quindi sono stati formalizzati quelli che poi sono stati battezzati i 5 pilastri, perché sono gli elementi fondanti di Wikipedia. A parte i 2 che vi ho già raccontato, il principale è quello che dice che Wikipedia è un'enciclopedia, che può sembrare una cosa abbastanza semplice in sé e che forse tutti quanti conoscono, ma in realtà è una definizione ben precisa che dice esattamente qual è lo scopo di questo progetto. Non è una raccolta indiscriminata di tutte le informazioni presenti in rete, non ci posso scrivere sopra qualsiasi cosa mi capiti in testa, ma sto collaborando ad un progetto che vuole essere la più grande enciclopedia al mondo. Quindi, in qualche maniera, questo mi dice già che ci saranno delle informazioni che magari vengono inserite e poi verranno scartate, secondo alcuni principi abbastanza semplici che non esistono a priori, ma che sono stati stabiliti sulla base dell'esperienza. Inizialmente su Wikipedia capitavano un sacco di voci abbastanza insensate, ma eravamo abbastanza limitati dalla versione dell'epoca del software che non ci permetteva neanche di cancellare le voci, per cui facevamo degli sforzi incredibili per andare a rendere un po' interessanti queste voci. Io ricordo che una delle prime voci che ho scritto, e non in maniera troppo consapevole, era una voce sulla lingua berbera. Io non so nulla della lingua berbera, o meglio, non sapevo nulla della lingua berbera, non l'ho mai studiata, però un signore ha scritto berbero e ha scritto dentro 2 righe che non avevano senso. Io ho preso questa informazione insensata e l'ho fatta diventare una microinformazione utile al mondo. Come l'ho fatto? Documentandomi, come mi hanno insegnato all'epoca della scuola su come si fanno le ricerche. Wikipedia è anche libera. Ma libera è un termine che è abbastanza ambiguo, sia in italiano che in inglese, e vuol dire tantissime cose. La prima libertà di Wikipedia è quella relativa ai suoi contenuti. Io su Wikipedia sono libera innanzitutto di consultare i suoi contenuti gratuitamente, perché Wikipedia non è a pagamento, non ha pubblicità, tra l'altro vive unicamente di donazioni. Poi sono libera di scrivere su Wikipedia, ma sono libera anche di modificare i contenuti che sono stati inseriti da qualcun altro, e sono libera di riutilizzare anche gli stessi contenuti di Wikipedia per fare quello che ritengo più opportuno, perché rispetto semplicemente le regole della licenza. Ma Wikipedia è anche libera perché Wikipedia non ha un capo, Wikipedia ha una struttura gerarchica completamente orizzontale, è un lavoro tra pari. Poi, per rendere questo lavoro tra pari, come dire, utile, costruttivo, e per non far sì che le stesse discussioni abbiano luogo sempre in continuazione e si ripetano sempre le stesse cose, ci sono una serie di microregole che si evolvono e seguono il corso di Wikipedia e sono, come dire, un codice di condotta. Quando il codice di condotta diventa troppo stringente e troppo pertinente a quello che sta succedendo in quel momento, ma che non può diventare una informazione, come dire, più vasta e più applicabile, esiste una simpatica regola che dice: ignora tutte le regole. Perché le regole sono necessarie fin quando sono uno strumento utile, ma non devono bloccare quello che è il tuo lavoro. La cosa fondamentale è che Wikipedia crea queste regole con l'unico strumento che ha a disposizione, che è la discussione.
La discussione che alla fine ha bisogno a un certo punto di tirare le fila. E come facciamo? Noi cerchiamo di evitare tutte le votazioni, perché le votazioni tutto sommato sono uno strumento che ci arricchisce molto poco, mentre discutere e confrontare dei punti di vista è uno strumento che arricchisce parecchio. Usiamo il consenso, significa che portiamo avanti le discussioni fino a un certo punto, in alcuni casi vanno avanti in eterno. Ho in mente discussioni che sono iniziate più o meno quando io sono arrivata su Wikipedia e non si sono ancora chiuse e probabilmente non si chiuderanno a breve, ma questo non è come dire un difetto, ma è un pregio probabilmente del progetto. Quando c'è un'opinione abbastanza condivisa tra tutti, possiamo dichiarare chiusa questa discussione. Le votazioni riguardano solo e unicamente delle discussioni, diciamo, di origine tecnica, teniamo una voce piuttosto che la buttiamo via, ma tendiamo sempre a privilegiare il confronto, perché è l'unica vera cosa arricchente. Wikipedia nel suo complesso è un progetto enorme, che ha tantissimi livelli di lettura. Può essere vista come un'enciclopedia generalista, ma al suo interno può essere anche vista verticalmente come una serie di enciclopedie specialistiche, perché ci sono delle aree di Wikipedia che sono veramente vastissime e veramente ricche di contenuti molto dettagliati, perché hanno trovato degli appassionati che la scrivessero e che curassero in maniera molto certosina tutte queste informazioni. In alcuni casi Wikipedia è stato visto come un esperimento di democrazia, oppure come un grande esperimento sociale. È vero che Wikipedia è tutte queste cose, ma la cosa principale che è e che deve rimanere è una enciclopedia. Quindi il nostro scopo è scrivere qualcosa che rimanga e che sia utile ai lettori e che possano liberamente consultarla e riutilizzarla. Inizialmente il progetto era semplicemente quello di scrivere veramente di scrivere un'enciclopedia e ci davamo molto dei target numerici, per cui nelle primissime edizioni potete, se andate a vedere sulla Wayback Machine, sulla home page di Wikipedia, c'è vogliamo raggiungere 100.000 voci, aiutaci a raggiungere questo traguardo, dopo 100.000, 250.000, 500.000 e via crescendo. L'edizione in inglese di Wikipedia in questo momento consta di qualche milione di voci. L'edizione in italiano si sta avvicinando pian pianino al suo primo milione. Accanto a questi numeri però a un certo punto abbiamo detto sì, vabbè, i numeri però contano fino a un certo punto, quello che ci interessa è anche farne qualcosa di più grande. La prima idea di farne di qualcosa di più grande è stata di Jimmy Wales, il fondatore di Wikipedia, che ha lanciato il progetto Wikipedia 1.0 e diceva io voglio stampare Wikipedia e portarla in Africa come se fosse un libro di studi, liberamente utilizzabile da tutti quanti. Questo aveva però alcuni problemi. Wikipedia è molto grande come contenuto e mettersi a filtrarne il contenuto e scegliere che cosa è corretto stampare e che cosa no è un lavoro abbastanza lungo e complicato. E poi ha dei costi non indifferenti, per cui questo progetto è stato lentamente accantonato, anche se parallelamente una versione di Wikipedia è stata messa sui computer portati in Africa da Negroponte e la visione del nostro lavoro si è ampliata ulteriormente. La visione attuale è che spinge tutti i volontari che si occupano di Wikipedia e dei progetti fratelli, perché Wikipedia è solo uno tra 9 progetti. È quella di immaginare un mondo in cui ogni essere umano abbia accesso alla somma di tutta la conoscenza e ci abbia accesso liberamente e abbia anche la possibilità di condividere e arricchire. Quindi è un obiettivo incredibilmente grande e vasto, che cerchiamo di raggiungere portando avanti da una parte delle strategie di crescita, dall'altra parte una seria attenzione alla qualità. Strategie di crescita perché un progetto quando è troppo piccolo nel marasma di internet non riesce a farsi vedere a sufficienza e se non si fa vedere a sufficienza è difficile che trovi dei volontari che abbiano voglia di partecipare e di farlo crescere ulteriormente. Ma dall'altra parte anche delle strategie di qualità. È inutile avere 1 milione di voci se queste voci sono assolutamente inconsistenti e piene di errori. Per cui a un certo punto della storia di Wikipedia, accanto alla crescita e comunque accanto alla qualità che è sempre stata in qualche maniera controllata o comunque un fine che abbiamo sempre tenuto presente, c'è stata un'attenzione maniacale a quello che diciamo essere le fonti. È molto importante che le voci di Wikipedia cerchino di riportare sempre la fonte di dove è stata presa quella singola informazione.
perché in questo modo il lettore può approfondire quello che sta vedendo e dall'altra parte può anche andare a verificare che quello che c'è scritto sia assolutamente corretto. Wikipedia in questo momento è grosso modo il quinto sito più visitato al mondo. Tutti i mesi abbiamo circa 400 milioni di visitatori unici. L'edizione in italiano ha circa l'1% dei visitatori che ci sono nel resto del mondo. In alcuni casi delle singole voci raggiungono tantissimi lettori, di solito per dei fatti che sono molto attinenti a fatti di cronaca. Ma il mondo di Wikipedia è un mondo molto vasto, non c'è solo Wikipedia, ci sono altri 9 progetti che si occupano di altre aree del sapere che hanno tutte caratteristiche simili a quelle di Wikipedia, ma c'è anche una fondazione, la Wikimedia Foundation, che è nata 2 anni dopo Wikipedia, quando Wikipedia ormai era un grandissimo progetto. Nel 2003 è nata Wikimedia Foundation, che si occupa di sostenere Wikipedia e di far sì che continui a crescere, ma non si occupa direttamente di controllarla, perché Wikipedia è unicamente nelle mani della sua comunità, che discute e decide. E poi c'è la comunità sovranazionale, perché alcune cose sono trasversali a tutte le edizioni di Wikipedia, in alcuni casi a tutte le edizioni dei progetti, quindi non parliamo solo tra di noi, ma cerchiamo di parlare anche con i nostri colleghi che si trovano altrove. Wikipedia, in ogni caso, è un progetto fatto di persone, per le persone, ed è uno specchio di quello che è il nostro mondo, e l'ha detto benissimo qualche anno fa il nostro fondatore, Jimmy Wales, quando in un'intervista gli hanno chiesto come sarà il mondo tra 10 anni, come sarà Wikipedia tra 10 anni, e lui ha risposto come sarà il mondo tra 10 anni.